Ma come devo dire? Da quando sono piccolo o da quando ero piccolo? Vediamo, dopo la sigla. Non ho una sigla, va bene? Non ho una sigla, fatemi una sigla, ovviamente, gratis, eh, che siete matti. Ve prego, basta, non dite più da quando sono piccolo. Non usate il presente per parlare dei bei tempi andati e passati, anche perché nel momento in cui state pronunciando la frase non siete più delle creaturelle, siete cresciuti, se spera, a meno che non vi chiamiate Benjamin Button, in quel caso scusa zì, c'hai ragione, c'hai ragione. Quindi bisogna dire semplicemente ballo da quando ero, in perfetto, piccolo, oppure ballo da quando avevo, in perfetto, dieci anni. Chiaro o no? Speriamo.